Preghiera della sera Figlio di Dio che con il Padre e lo Spirito Santo sei adorato come il solo Santo, tu hai amato la Chiesa, tua sposa ti sei offerto per santificarla. Così tutti noi nella Chiesa siamo chiamati alla santità, poiché la volontà di Dio è di santificare ogni uomo. Insegnaci la misericordia, rimetti a noi i nostri debiti come noi li rimettiamo ai nostri debitori. Amen. Amen.